Vorresti fare con noi il coro gratis? La risposta giusta sarebbe sì. Te piacerebbe, però famolo. Però, dai proviamo. Allora una canzone per il frigo di Ambra. Yes! Yeah! Il frugo nel frigo, chissà quanti pezzi interessanti, verdura, frutta, cuori infranti, piccanti sospiri dei tuoi amanti. Il frugo nel frigo, mi aspetto dei sapori esilaranti, ragù di carne, pesto coi pinoli, perché la mia foto è tra i ghiaccioli. Perché hai messo un po' tra i ghiaccioli? Così. Dai, puoi dirmi che tipo sei? Lasciami fare gli affari tuoi. Conservi gli avanzi previdente, baby, o putti le cose e non ti frega niente. Fai manutenzione regolare o c'hai ben altro a cui pensare? E' il frugo nel frigo. Yeah! Saprò se ti piace molto il latte, se tagli le torte e tu ti affette, Ambra, sei cura dei tuoi medicinali? Dove nascondi gli additivi artificiali? Dove metti i salumi in latticini? Ti fai prestare l'olio e sale dai vicini? Ti frugo nel frigo. Per scoprire cosa ti fa impazzire, tra peste e bistecca, congelata, in basso di salata, fresca di giornata. Ti frugo nel frigo. Guardo dentro per vedere, fra le pire e la salsa e il tomato, il nostro amore dove l'hai conservato. Ti frugo nel frigo. Ti frugo nel frigo. Perché voglio assolutamente sapere dove hai conservato tutte le lettere che ti ho spedito e tu mi intendi. Tu mi intendi, vorrei sapere assolutamente dove hai messo il peluche che ti ho regalato l'ultima volta, che non ho più visto in casa tua. Ti frugo nel frigo. Frugami tutta. Complimenti, buon gustaglia.